Dani! Sei a letto? Non ho fatto la roba! Ma ti ricordi che giorno è oggi? Non mi ha fatto neanche gli auguri! Ah, mi sono già dimenticato! Buona festa della... della nonna! Della donna! Grazie! Io adoro il profumo delle mimose! Grazie! Ma grazie! E voi avete dato la mimosa alla vostra donna preferita? Buona festa della donna a tutti voi!